ascolta o uomo la saggezza della magia ascolta la conoscenza dei poteri dimenticati tanto tanto tempo fa nei giorni del primo uomo cominciò la guerra tra l'oscurità e la luce gli uomini allora come adesso erano pieni di oscurità e di luce e mentre in qualcuno l'oscurità aveva il predominio in altri la luce riempieva l'anima sì annosa è questa guerra l'eterna lotta tra l'oscurità e la luce ardentemente è combattuta nei secoli usando strani poteri nascosti nell'uomo in un luogo gli adepti sono stati colmati con la malvagità lottando sempre contro la luce ma altrove ce ne sono altri che pieni di splendore hanno sempre sottomesso l'oscurità della notte in qualsiasi luogo possiate essere in tutte le epoche ed i piani certamente conoscerete la battaglia con la notte tanti secoli fa i soli del mattino discendendo trovarono il mondo colmo con la notte là in quel tempo passato cominciò la battaglia l'annosa lotta tra l'oscurità e la luce molti in quei tempi erano così pieni d'oscurità che solo fievolmente ardeva la luce della notte alcuni di loro erano maestri delle tenebre e cercavano di coprire tutto con la loro oscurità tentavano di attirare gli altri nella loro notte intrepidamente gli si opponevano i maestri della luminosità intensamente combattevano l'oscurità della notte i maestri delle tenebre cercavano sempre di serrare i ceppi le catene che legavano l'uomo all'oscurità della notte usavano sempre la magia nera portata all'uomo dal potere dell'oscurità la magia che avvolgeva l'anima dell'uomo con l'oscurità uniti insieme in un ordine i fratelli dell'oscurità attraversarono le epoche rivali dei figli degli uomini camminarono sempre segreti e nascosti trovati maccelati per i figli degli uomini da sempre camminarono e lavorarono nell'oscurità nascosti alla luce delle tenebre della notte silenziosamente segretamente usarono il loro potere rendendo schiavi e legando le anime degli uomini non visti vennero e non visti andarono l'uomo nella sua ignoranza chiamò loro dal basso oscura è la via che percorrono i fratelli neri oscura di un'oscurità non della notte viaggiando sulla terra loro penetrano attraverso i sogni dell'uomo hanno ottenuto il potere dell'oscurità che li circonda chiamando altri abitanti da fuori del loro piano in vie che sono oscure ed invisibili dall'uomo i fratelli neri entrano nella mente dell'uomo attorno ad essa tessono il velo della loro notte è là che durante la sua vita l'anima dimora in schiavitù legata dalle catene del velo della notte sono potenti nella conoscenza proibita proibita perché è uno con la notte ascolta o uomo e segui il mio avvertimento si libero dalla schiavitù della notte non arrendere la tua anima ai fratelli dell'oscurità tieni sempre lo sguardo rivolto alla luce non sai o uomo che la tua tristezza proviene solo dal velo della notte sì o uomo presta attenzione al mio avvertimento concentrati sempre verso l'alto volgi la tua anima verso la luce i fratelli dell'oscurità scelgono per fratelli coloro che hanno percorso il cammino della luce perché sanno bene che chi ha viaggiato lontano verso il sole nel suo percorso di luce ha un grande ed ancora più grande potere di avvolgere con l'oscurità i figli della luce ascolta o uomo chi viene da te ma pesa sulla bilancia se le sue parole sono di luce perché molti camminano nella luminosità oscura e non sono figli della luce è facile seguire il loro cammino facile seguire il percorso che fanno ma sì o uomo ascolta il mio avvertimento la luce giunge solo a chi si impegna duro il percorso che conduce alla saggezza duro è il cammino che conduce alla luce troverai molte pietre sul tuo cammino molte le montagne che scalerai verso la luce eppure sappi o uomo chi vincerà sarà libero nel percorso di luce non seguire mai fratelli neri si sempre un figlio della luce perché sappi o uomo alla fine la luce deve vincere e l'oscurità e notte saranno bandite ascolta uomo e presta attenzione a questa saggezza proprio come l'oscurità così è la luce quando l'oscurità sarà scacciata e tutti veli saranno rimossi la arderà dall'oscurità la luce proprio come tra gli uomini esistono i fratelli neri così esistono i fratelli della luce sono antagonisti dei fratelli dell'oscurità e cercano di liberare gli uomini della notte hanno poteri grandi e potenti conoscendo la legge i fratelli della luce obbediscono operano sempre in armonia ed ordine liberando l'animo dell'uomo dalla schiavitù della notte segreti e nascosti camminano anche loro non sono conosciuti dai figli degli uomini eppure sappi che camminano sempre con te indicando la via ai figli degli uomini loro hanno sempre combattuto i fratelli neri conquistando e vincendo senza fine la luce alla fine deve essere maestra allontanando l'oscurità della notte sì uomo sì consapevole di questa conoscenza accanto a te camminano i figli della luce maestri loro del potere del sole eppure sempre non visti custodi degli uomini aperto a tutti è il loro percorso aperto a chi camminerà nella luce liberi sono loro dalla scura menti liberi dalle sale dove la vita regna suprema loro sono i soli ed i signori del mattino figli della luce splendenti tra gli uomini loro sono come l'uomo eppure dissimili non furono mai divisi in passato sono stati uno nell'unione eterna dall'inizio alla fine di tutto lo spazio sin dal principio del tempo si sono elevati nell'unione con l'uno tutto su dal primo spazio formato e non formato hanno dato all'uno i segreti che li difenderanno e li proteggeranno da tutto il male chi percorrerà il cammino di maestro dapprima dovrà essere libero dalla schiavitù della notte deve vincere il senza forma ed il confuso deve vincere il fantasma della paura con la conoscenza deve trarre giovamento da tutti i segreti e percorrere il sentiero che passa attraverso l'oscurità tenendo sempre davanti a sé la luce della sua meta incontrerà grandi ostacoli nel percorso ma insisterà verso la luce del sole ascolta o uomo il sole è il simbolo della luce che splende alla fine della tua strada ora ti do i segreti come avvicinare il potere oscuro ed incontrare e vincere la paura della notte solo conoscendoli puoi vincere solo conoscendoli puoi avere la luce ora ti do la conoscenza nota ai maestri la conoscenza che vince tutte le paure oscure usa questo la saggezza che ti do maestro tu sarai dei fratelli della notte quando in te capita un sentimento che ti attira più vicino alla porta oscura esamina il tuo cuore e scopri se il sentimento che hai proviene dall'interno se scopri l'oscurità nei tuoi pensieri bandiscili dalla tua mente manda nel tuo corpo un'onda di vibrazione la prima irregolare la seconda regolare ripetendolo volta dopo volta finché sarai libero inizia con l'onda di forza nel centro del tuo cervello dirigila in onde dalla testa ai piedi ma se trovi che il tuo cuore non è oscurato si certo che una forza esterna è diretta a te solo con la conoscenza puoi vincerla solo con la saggezza puoi sperare di essere libero la conoscenza conduce alla saggezza e la saggezza conduce al potere raggiungila e avrà il potere su tutto cerca prima un luogo legato all'oscurità poni un cerchio intorno a te stai in piedi in mezzo al cerchio adopera questa formula e sarai libero alza le tue mani nello spazio oscuro davanti a te chiudi gli occhi e ritraiti nella luce chiama lo spirito della luce dallo spazio tempo usando queste parole e sarai libero riempi il mio corpo o spirito della luce colma il mio corpo con lo spirito della luce vieni dal fiore che risplende nell'oscurità vieni dalle sale dove governano i sette signori li chiamo per nome io i sette tre quattro cinque e sei sette otto nove li chiamo con i loro nomi per aiutarmi liberarmi e salvarmi dall'oscurità della notte con i loro nomi li imploro liberatemi dall'oscurità e colmatemi di luce sappi o uomo che quando avrai fatto questo sarai libero dalle catene che ti legano eliminando la schiavitù dei fratelli della notte non vedi che i nomi hanno il potere di liberare con la vibrazione le catene che ti legano usali quando avrai bisogno di liberare tuo fratello così che anche lui possa uscire dalla notte tu o uomo sei l'aiutante di tuo fratello non lasciarlo rimanere nella schiavitù della notte ora a te do la mia magia prendila e dimora sul sentiero di luce luce in te vita in te sole possa tu essere nel ciclo successivo grazie a tutti